Troveranno, troveranno, ancora no, aspettiamo, ci si fa altri ragazzi, al fischio, va bene? E forza! Quindi dobbiamo preparare gli applausi, sì, eccolo qua, e che grinta in questo tratto di salita, ma anche la parte femminile non scherza. E dai, fermo lì che sei arrivato, bravo, chi è arrivato? Perfetto, fermi là, quando ci danno ok vado dietro io, così vi facciamo la foto, aspetta, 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 siamo pronti là? Vediamo un po', siamo pronti? Ok? Vai! E qui ragazzi, è una bella lotta, vediamo un po', sì, e dai, il primo ce l'abbiamo, la parte femminile ragazzi qua gioca le prime tre, quattro, anzi, tutte insieme. Siamo pronti, appena è libero il percorso, al fischio si parte, tre giri. Al primo stavo portando le linguissime ragazzi che camminciano i primi spintoni, i primi attriti. Adesso va un terzietto di venti di pelle con anche la prima ragazza. E poi il gruppetto, che segue, forza ragazzi, forza ragazzi, grinta, due giri ancora da percorrere. Dai Giannino, forza e Nola! Pensate che voi avete due giri, vedete qualcuno gli ho detto mancano solamente. Ragazzi ci siamo con un ultimo giro per voi. Brava! Vai Gio, vai, vai, vai. Forza! Quella è vincente! Quella è vincente! Cosa è vincente! C'è anche lei a correre! Noi, sicuro. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Dai, vai, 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 vai. Forza, forza, forza! Dai, vai, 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 vai! Forza! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Fa stia a Teguini per attagliare il travato! Corso, percorrere il travato! Bravo! Bravo, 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 av Cleariti! Siamo pronti, Guardia! Partiti! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai, vai! Oh, è il tristico! Adesso lo posso fare. Ai, ma io? Ai, l'acqua. Buonno! Brinca! Brinca, brinca! Vai, dai, dai! E' bravo. si va alla grande eccoci qua si vede bene si vede sempre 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 alternati adesso invece si continua con i pastetti e poi tutti quanti grazie